eeeh brrrt ragazzi benvenuti in questo nuovissimo video sono qua su fortnite per farvi un una challenge stare in in safe senza fare senza fare kill quindi andrea portano palpitante e ci prenderemo tanti pesci e se riusciremo a vincere sarà epico vai iniziamo ok siamo sull'autobus come vedete ho tagliato perché sennò era troppo snervante per voi andiamo fatta pantano io questa cosa non ho mai vista vabbè andiamo a pantano amici di cui doveva il punto cercheremo di prendere tutti i pesci possibili e stare lì nella pozza dove c'è dove c'è lo slu allora è molto meglio ma che cosa che sto vedendo cosa so è quello per beccorso l'hanno fatto prima della morte di black panther però è per black panther spero non è per quello perché ben perché è morto però l'hanno fatto prima è morto aveva un progettato prima allora ti dico devo andare e ora non si prendono armi a non barare vabbè un'arma dai per combattere all'inizio un'arma per trova che si pesca è un anche per combattere all'inizio poi poi ricominciare la registrazione la tagli poi dice ok ragazzi prenderemo tutte le erano così di pesci vabbè vabbè allora vai mi usurpo un altro vai rocco ok tu tu intanto trova vabbè intanto sto qua tu intanto trovati io non trovo le canna da pesca e trovo le cazzo ora trovo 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 hai belle o le trovo io vado da anche cioè si vuoi venire con me ne manca l'aerio ma tu stai lì allora tu vai la trovati la canna da pesca e trovo dal aereo ok vi ho trovato una canna da pesca c'era trovo da lui io questo potere lo lascio qua nel dubbio la canna pesca qua si e poi per evitermi che prendilo se vuoi no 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 c'è da che prendo questo allora dove la puzza acqua porca misi io ho trovato un flopper è un periodo pesce non è che posso far molto perché di lanciarmelo più in qua possibile il flopper me l'hai appena pingato no no però che cacchio ping avevamo anche un po di bende però qua di forza non c'è un cazzo vabbè qua lo so attimo ne vado no me ne vado da un'altra parte appena vedere se non trovo più niente anch'io aspetta mamma stavano voto di pesci piccoli pistola no trovo la pistola di così di una volta si pesci piccolo cd pesci piccoli questo trovano un bot di pesci piccoli cioè i diversi di pompo no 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 male dappertutto soffì ho anche no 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 soffì no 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 te non sto bene mi devo fermare anche in farmacia non mi stare addosso chi è in casa? mia sorella e anche mia mamma si? mia mamma no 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 trovo più il pesci piccolo non senti un troppo un cazzo ho pronto top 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 17? hai notato? si cacchio toglie tutto cacchio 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 adesso bisogna dare i pesci ci mi faccio già un pesci piccolo uno che pesci piccolo? uhhhh ha buona e buona ciao chi pece piccoli record mondiale fatto cosa come sempre se lo tiene di merda e poi dieci band o no si vedrà un cazzo dato dei pesci mamma mia c'è non capisco se tira o no io voglio l'ultimo ok il mio numero uno sbaldini ducini pietra e dai No, non c'è nulla Non c'è nulla Ma dentro, ora che cosa hai trovato Niente, vieni Cazzo Si trova un mattone Un mattone Anch'io Sto diventando full di tutto Di materiali Questo piccolo, buono Io li trovo più Ok, la tua Questo piccolo, va bene Questa ne faccio uno A vero che per un attimo qua Bende Siamo in nove Oh Cacchio Oddio, avevo uno di vita Oddio Siamo in otto Oddio Vabbè Vabbè sei Non trovo più tropper Anch'io andremo un cazzo Oh io ho perso Vai dai Uno di vita Oh ti ho morto Veramente? Sei da morto Oh cacchio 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 Oh vabbè Dai Settimi Minchia Settimi un botto Eh? Quarti Quarti Non è vero Quarti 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 Raga Oh mio dio Quarti Non ci credo Non ci credo Quarti Quarti Cacchio Potevamo vingerla Eh Che l'ho sempre ancora bella grande C'era lì Trovevamo Molte più pozze Potevamo farcela Non abbiamo trovato un cazzo Non c'era un pozzo Non c'era niente Non c'era un pozzo Non c'era un pozzo Non c'era un pozzo Non c'era un pozzo Ok Per questo video è tutto Allora ci vediamo al prossimo video VIA